Oh oh, stanno piangendo! Dai loro il ciuccio e si calmeranno Katie, bevi tutto? Facciamo una passeggiata? Con le Cry Babies Ci sono i nuovi pigiami! Oh, Crystal è malata Valle la puntura! Le Cry Babies vivono nella giungla Nella brateria e nel mondo fantasia Le Cry Babies piangono davvero